Allora Francesca, un Vittorio Veneto oggi un po' sfortunato nel finale, comunque si è dimostrato coriaceo sicuramente anche per mezzo del centrocampo. Sì, credo che comunque abbiamo dato tanto durante la partita, siamo state fortunate, brave a fare il gol subito e a portare avanti il vantaggio fino quasi alla fine, e purtroppo si sa che finché l'arbitro non fischia non si può darla per vinta e niente, sarà di esperienza per la prossima volta. Da veterana quale sei, oggi finalmente, oggi, non solo oggi ma anche nelle ultime partite sei rientrata nel tuo ruolo di centrocampo grazie anche al cambio di modulo. Sì, sono contenta di poter dare una mano là in mezzo e sì, comunque ci sappiamo adattare bene a qualsiasi modulo, l'abbiamo visto mercoledì o comunque anche oggi, anche in campi che non permettono di giocare e niente dai, speriamo che la prossima vada meglio, insomma. Ora ci attende un attimo di pausa per quanto riguarda il campionato, poi si riprenderà con la sfida di Imola. Sì, anche lì è una partita tosta e dobbiamo andare al massimo, sappiamo che sono tutte finali da qua alla fine e niente, bisogna portare a casa i 3 punti, non c'è storia. E secondo te è finito, come diceva Pia, il periodo buio per il Vittorio Veneto? Ovviamente se gioca così è finito, sì. Sì, dal punto di vista della convinzione, della grinta, diciamo che si può dire che siamo tornati al Vittorio di sempre. È chiaro che però nessuno ci regala niente, quindi bisogna dare sempre quel qualcosa in più, non basta la convinzione, non basta la grinta, non basta il cuore, bisogna dare di più, tutte quante. Ora siamo con Giulia Reginato. Allora Giulia, peccato per quel gol che hai preso quasi allo scadere, perché in quella selva di gambe non l'hai proprio vista. No, io stavo parlando anche appunto con le mie compagne, ho fatto per uscire, ma mi sono sentita bloccata, non ho capito se era una di loro che mi ha fatto blocco o una mia compagna gli sono andata addosso, non sono riuscita a spezzarla. E quando mi sono atterrata che non capivo dove era la palla perché c'era una mischia fondamentalmente, poi loro hanno avuto la meglio e l'hanno buttata dentro. Comunque cosa si può dire di questo Vittorio Veneto dopo 3 giornate in cui è stato protagonista, soprattutto nel gioco e nel carattere, perché questo ha dimostrato il Vittorio Veneto nelle ultime 3 partite? Sì, finalmente siamo tornati a giocare come sappiamo e abbiamo fatto 3 partite impeccabili secondo il mio punto di vista. Ovviamente ci sono tantissime cose da migliorare e non è mai abbastanza, insomma. Però se continuiamo così possiamo toglierci delle soddisfazioni. Peccato per come è andato l'ultimo mese e mezzo, perché comunque sono punti che pesano in questo campionato molto lungo e soprattutto molto corto, di conseguenza è stato un peccato. Però il Vittorio Veneto di oggi sicuramente è una grande squadra e può far bene. Stai giostrando magicamente dietro le compagne, i tuoi compagni della difesa, sicuramente è merito anche di questo che il Vittorio Veneto non prende gol ultimamente, a parte oggi ovviamente. Beh, sicuramente noi siamo comunque una difesa abbastanza consolidata, è tanti anni che giochiamo assieme e ci siamo sempre trovate molto bene. Diciamo che comunque il supporto di tutte le nostre compagne, da partire dall'attaccante arrivando a me, è molto importante, appunto anche per quanto riguarda insomma il ruolo della difesa. Dicevi di un attaccante, oggi hai avuto proprio un attaccante lì in difesa che è Natascia Piai per la squalifica di Valentina Dal Pozzolo. Sì, esatto, è stata una sorpresa anche per me perché io venerdì non ero ad allenamento e non lo sapevo. Quando me l'hanno detto sicuramente ho sorriso, perché Nata comunque ha delle grandi potenzialità e ha delle grandi doti tecniche, quindi ero molto tranquilla con lei. E poi magari quando sei nel ruolo che normalmente non è tuo ti viene fuori ancora quella grinta in più di magari di un ruolo che fai normalmente, quindi sì, è stata impeccabile pure lei, insomma, insieme a tutto il reparto. Ora c'è la pausa per una settimana, poi si riprende con il recupero contro l'Imolese. Sì, adesso appunto siamo ferme e lo faremo sicuramente per lavorare
cioè per recuperare un po' le forze lavoreremo sicuramente su magari quello che è mancato oggi o comunque quello che è mancato nelle partite scorse. Poi si ripartirà a 1000 perché insomma dopo mi pare, a parte il primo aprile e l'8 aprile, dopo abbiamo tutto un dritto fino a metà maggio, quindi dobbiamo assolutamente prendere la situazione in mano e giocarcela fino in fondo. Allora mister, un primo tempo sontuoso di questo Vittorio Veneto, poi nella ripresa leggermente calato, dovuto magari al fatto di aver giocato mercoledì, comunque anche oggi ennesima prova di forza di questo Vittorio Veneto, che finalmente si può definitivamente dire che è finita la crisi, anche se ha pareggiato comunque. Sì, guarda, le ragazze sono state splendide. Oggi ho potuto constatare che le 11 che sono scese in campo, che tutte quante hanno fatto 90 minuti, non si sono risparmiate una goccia di sudore, quindi dopo aver fatto 3 partite in 8 giorni con 2 trasferte, quindi chilometri, pochi allenamenti, non potevo chiedere di più. È stato un primo tempo dove non hanno sbagliato niente sotto il punto di vista dell'intensità, della cattiveria, dell'organizzazione tattica, quindi giustamente, meritatamente si è andati in vantaggio. Su un campo pesante è chiaro che la seconda in classifica dopo deve spingere per pareggiare. Comunque l'unica pecca proprio è non averla chiusa. Sì, abbiamo fatto difficoltà a ripartire nel secondo tempo, però pericoli per la Reginato non ce ne sono stati, quindi tanta confusione nel mezzo campo, ma riuscivamo ad arrivare al 90°, non dico tranquillamente, però riuscivamo benissimo a gestire la partita. Però poi nel finale il guardialine diceva rimessa laterale o rimessa dal fondo, e alla fine l'arbitro ha dato calcio d'angolo e da lì è nato il gol. Sì, e tutti quanti hanno visto che il tiro dell'attaccante del Castelvecchio è andata sul palo senza che nessuno la toccasse. Giustamente il guardaline ha dato rimessa dal fondo a nostro favore e l'arbitro, nessuno sa per quale motivo abbia dato il corner. Sugli sviluppi del corner abbiamo preso gol. Comunque, chiudendo proprio questo trittico, non si può dire niente alle ragazze, come hai detto te, perché hanno fatto veramente 3 partite esemplari. Ci mancherebbe altro alle ragazze, e le ho ringraziate alla fine di ogni partita, di queste 3 partite. Sono state spettacolari tutte e 23, dalla prima all'ultima, e in tutti questi 270 minuti. Quindi lo spirito di sacrificio, lo spirito rosso-blu è quello visto in queste 3 partite. Adesso dobbiamo continuare e non sbagliare niente fino a maggio, perché questo è il calcio e non si molla mai. E proprio come dici, non si molla fino a maggio perché ok, c'è la pausa domenica prossima, comunque poi si riprende, c'è il recupero contro l'Imolese, poi si va in campo di nuovo e il Vittorio Veneto tornerà tra le mura amiche con il Riccione, se non sbaglio. Poi ci sarà la sfida con il Pro San Bonifacio, quella forse deciderà se il Vittorio rimarrà o meno in Serie B. Sì, adesso dobbiamo recuperare infortunate e squalificate, quindi abbiamo 2 settimane per lavorare bene, recuperare le ragazze che in queste 2 partite non erano a disposizione, e dopo ci giochiamo partita per partita, perché è inutile che pensiamo al San Bonifacio tra un mese e perdiamo punti magari con l'Imola e con Riccione, quindi ne prendiamo uno alla volta, belle e cattive tutte e 23, per cercare di portare a casa 3 punti ogni partita da qua a maggio.